Sale in Italia il consenso a ogni livello istituzionale per la candidatura del sito minerario di Sosenatos a ospitare il progetto europeo dell'Einstein Telescope, l'osservatorio onde gravitazionali di terza generazione che rappresenterebbe un'enorme opportunità per l'isola. A questo proposito interviene il presidente della regione, Christian Solinas, che abbraccia la richiesta presentata ai ministri Pichetto Frattini e Bernini lo scorso 24 febbraio dall'assessore regionale all'ambiente Marco Porcu di procedere rapidamente a una precisa perimetrazione delle aree interessate e alla definizione di un limite entro il quale evitare di posizionare gli impianti eolici. In una nota il presidente della regione chiede al governo di continuare l'impegno portato avanti negli ultimi mesi nelle interlocuzioni con tutti gli attori protagonisti e con l'Europa per raggiungere quello che si prospetta un traguardo epocale. 4 miliardi e mezzo di investimenti, 36.000 posti di lavoro in 9 anni, ricadute economiche nei settori della meccanica di precisione, della sicurezza degli impianti e dell'automazione. Tanto porterebbe in Sardegna l'Einstein Telescope, per ospitare il quale, secondo il presidente Solinas, l'isola ha tutte le carte in regola. Abbiamo le caratteristiche e la possibilità di incidere realmente sul nostro futuro, creando occupazione e sviluppo nella nostra terra, possibilità che l'Italia per prima non può sprecare, dichiara Solinas. Per questo, continua il presidente, è opportuno che il governo imponga un preciso vincolo, almeno temporaneo, alla costruzione di impianti eolici, come già previsto nel sito concorrente nei Paesi Bassi, dove è in vigore un'ordinanza di divieto assoluto di costruzione in un raggio di almeno 10 km dalla zona interessata.